Compagni dai campi e dalle officine, prendete la falce e portate il martello, scendiamoci in piatta, vintiamo con quello, scendiamoci in piatta, possiamo il sistema, voi gente per bene, che pace cercate, la pace per far quello che voi volete, ma se questo è il freddo, vogliamo la guerra, vogliamo venervi, finir sotto terra.